Super Stumo Slumber Hyper Revolution Ben, guarda che roba! Eccoci alle cascate Shoshone, le cascate delle mie gara dell'Ovest Non mi abituerò mai a una vista così Non sono bellissime, Ben? Ah, sì, bellissime Metti via questo telefono Eh, sì, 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 solo un secondo Ascolta, Ben, ti perderai tutta la meraviglia Se tieni gli occhi incollati su quell'affare Quello che mi perderò è il record al videogioco di Sumo Slammer, nonno Almeno potresti farci una foto Ah, e va bene Cerca di prendere anche le cascate Fatta Vi state godendo la vacanza? Vapore Smite! Pazzesco come riusciate sempre a starmi in mezzo ai piedi Ma è troppo tardi, il mio piano è già iniziato Beh, io ho un piano migliore Che ne dici se adesso ti prendo a calci finché... Eh, aspetta Un messaggio da Kevin Indovina chi ha fatto il record Cosa? Come accidenti ci è riuscito? Il record deve essere mio! Perdente? Ok, potreste darmi un minuto? Ah! Sul serio? Hai intenzione di ignorarmi? È tutto il giorno che fa così? Già, non ha mai smesso Ti pareva? Senti, prometto che ti prenderò a calci Smite Ma adesso... Un aggiornamento? A quanto pare ho un po' di tempo da perdere Ok, che tipo di alieno mi sento oggi? Cosa? Due per due? Troppe braccia Omosauro? Troppo dinosauro Entro il secolo, per favore Ok, ci siamo Inferno è perfetto Arriva un'ondata di calore! Bene, allora andrò dove non potrai raggiungermi Nonno, Gwen Provate subito un riparo Ok Adesso te la faccio pagare Avanti i miei meccanoidi Distruggete questo buffone Dai, dai Piccolo rompinggranaggi Sto solo perdendo tempo con te In questo momento le mie idromacchine Stanno succhiando tutta l'acqua dalle cascate Ed è questione di attimi prima di... Vuoi scherzare? Togli quello stupido affare! Bene, vedrai che non sono un cattivo secondario Bot, prendete i turisti! Attenti! Tranquilli, li elimino io Ti ringrazio Quanti scagnozzi bot sono? Malla l'osso! Non mi fermerete! Ancora non riesci a capirlo, vero? La mia armata è infinita Non vincerai contro di me! Posso distruggere la tua armata Con un braccio legato dietro! Oh, capperi! Cosa è stato? Tu vuoi prendermi in giro? Tu e quella inutile tecnologia orrenda! Adesso ti insegnerò un po' di rispetto! Sì, un secondo, arrivo su... Te la sei cercata, piccolo sciocco! Attaccata in marmocchio! Fermo! Che vuoi? Stavo pensando che non sei più il gentiluomo di una volta Che ragazzina insolente! Guarda che sono seria! Credevo che i duelli dell'antichità si svolgessero uno contro uno D'accordo con lei! Magari hai solo paura che Ben possa sconfiggerti? Bene! La risolveremo con un duello all'antica! Buona idea! Ben, Smythe ha sicuramente un piano preciso Ma mi stai a sentire? Eh, che dici? Ben, togli il telefono e rispondimi! Eh, non so, parlava di idromacchine Idromacchine? Ok, tu tieni Smythe occupato Io e il nonno cerchiamo queste macchine e le distruggiamo, capito? Sì, ho capito Sei sicuro? Sì, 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 va pure Basta che lo tieni occupato! Ehi, io sono qui, buffoncello! Saliremo fin sopra le cascate E poi faremo a gara chi scende per primo dentro i barili Buuuu! Ma come osi denigrare i bei tempi passati? Ti insegnerò un paio di cosette sulla sportività Ah, non ho tempo da perdere con lui Graffiante! Graffiante! Ahah!